settimana scorsa ho ingoiato una puntina io del giradischi e non è successo niente. E non è successo niente. E non è successo niente. Dottore, poi forse origini coreane? No, pugliese, classico pugliese col tratto orientale. Dottore, con la diarrea posso fare il bagno? Se ci riempi la vasca ci puoi fare anche i tuffi. Dottore, ho un problema. Dica. Mia moglie si sente male in macchina. Ha provato a regolare l'antenna? Che magari riesce a bisogno di un poverino. La mattina mi sveglio e faccio l'amore con mio marito. Ma questo non è un problema, signora, Sì, ma poi dopo vado dal fruttivendolo e faccio l'amore col fruttivendolo. Beh, se il fruttivendolo è un bell'uomo, ci può anche stare. Sì, ma dopo vado dal panettiere e faccio l'amore col panettiere. Vabbè, nel caso specifico, venga poi avanti con me, nel caso specifico può essere che il panettiere sia un bell'uomo e allora a quel punto ci sta. Sì, ma poi vado dal macellaio e faccio l'amore col macellaio. Ci piace lo sfilettino speciale, signora, ma se mi permette di dire, ma lei è malata! Ecco, lo vado a dire a mio medico che dice che sono soltanto una gran vacca. Smetto? No. Dottore, un problema. Tutte le mattine alle 8 faccio la cacca. Vabbè, lo vedete qua dentro che lei mi sveglia alle 9. Dottore, ho un problema. Dica! Ho i peli del culo troppo lunghi. E qual è il problema? Quando scorreggio mi frusta la schiena. Dottore, ho un problema. Dica! Non faccio più la pipì. Quanti anni ha lei? 85. 85, eh? Ha già pisciato abbastanza, va! Dica! Quando faccio l'amore sempre fisso. Ma quanti anni ha? Sempre 85. E che voleva sentire gli applausi? Ma se ne va! Dottore, ho un problema. Dica! Ho male qui. Dove? Allo sterno? No, all'interno. Dottore, quando mi tocco qui mi fa male. Quando mi tocco qui mi fa male. Quando mi tocco qui mi fa male. Ha rotto il dito, vada! Dottore, il problema non è io lo posso dire, non è. Si vergogna a dirlo? Dica nell'orecchio? Ma non dica a tutti! Ma non si deve vergognare! Lei si caga addosso! Ma lo dica! Perché vergogna sempre, non si preoccupa! Ecco, guarda, prende questa pillolina qua, prende questa, eccola qua, questo è un astringente, con questo risolve il problema, ci vediamo quando lei ha risolto! Ciao signor, ciao, ci vediamo, ciao, veramente guarda. Oh, aspetta! Ho sbagliato. Gli ho dato tranquillante. Ma niente, pazienza. Avanti, prossimo! Dottore, si ricorda di me? Sì, l'ho prescritto il Viagra. Mi si è sciolto la gamba. Nella tasca. La tasca. Nella tasca. E nella tasca si canta di me, no? Dottore, ho male alle ossa. E non le mani, no? Allora, dottore, mi fanno male
dottore, mi cago sempre addosso, ma non me ne frega niente! Guarda di me! Viagra! Sì! Che è successo? Mi si è sciolto in gola! Questo è dormito a saltare la vena e si ferma là! Dottore, dica! Ho il pisare come un bambino di 3 anni. Così? No! Dica! Mi hanno fatto un tatuaggio sulla schiena. Sì! Uno scarlamagno. E qual è il problema? Quando scorreggia mi si accende la fiammella! Tanto da bianco! Dottore, ho la diarrea mentale. E cioè? Fare un sacco di cagate